Ciao da Matto Scacco e benvenuto in questo nuovo video. Oggi vediamo tre semplici mosse che ti permetteranno, contro un principiante, di andare subito in vantaggio. Giocando varie partite di scacchi ti ritroverai sicuramente a vedere più o meno le stesse posizioni più volte e quindi questa è una delle classiche posizioni ricorrenti, c'è il re che deve ancora arroccare, ci sono i tre pedoni liberi e magari una torre che punta sul pedone centrale. A questo punto non occorre andare a difenderlo perché grazie all'aiuto di questo alfiere accade questo. Se torre G2, alfiere G3 e la torre è incastrata. Ora c'è poco da fare, ora qualsiasi mossa sacrificio di torre è la cosa migliore, anche perché prima o poi il re va a catturare la torre. Questa era la prima mossa. Questa è un'altra delle posizioni tipiche. Il re ha arroccato, per qualche ragione si è dovuto spostare e di conseguenza ci sono questi due pedoni liberi, magari il re ha bisogno di centralizzarsi visto che siamo in un finale. Chiaramente il pedone in H non si può prendere perché se alfiere H2 semplicemente l'alfiere viene bloccato e anche qui l'unico modo per cercare di non perdere totalmente il tutto è almeno di cambiare l'alfiere per un altro pedone. In questo caso il bianco ha guadagnato un alfiere per due pedoni. Questa invece è una situazione un attimino più complessa, analizziamola un attimino. Il bianco ha già arroccato, il nero deve ancora arroccare, ha questo pedone B5 avanzato, ha questo pedone che prima o poi probabilmente verrà insomma preso dal bianco, a meno che il nero non riesca a sostenerlo. Il bianco è riuscito a sviluppare entrambi gli alfieri, anzi l'alfiere campochiaro deve ancora svilupparsi, però se non altro ha il raggio d'azione aperto, mentre gli due alfieri del nero sono ancora al punto di partenza, al bianco manca un cavallo in realtà, quindi insomma la situazione è totalmente da giocare e il tratto spetta al bianco. Se ora il bianco si fa ingolosire dal pedone in D4, guarda cosa succede. Questo purtroppo succede spesso insomma nelle partite fra principianti. C5, la donna si ritira e a questo punto C4. Attenzione a quando arriviamo con l'alfiere in B3 perché bisogna sempre creare una via di fuga, a volte si fa C3 o mal che vada A2, anche se in questo caso insomma poi la partita si deve assolutamente sviluppare in qualche modo perché altrimenti questo alfiere rimane chiuso, però attenzione a non farvi incastrare in questo modo perché significherebbe perdere proprio un alfiere gratuitamente.